O una pizza O della mozzarella Di bufala O una pizzarella Sono andato al supermercato Ho comprato pizza, pasta, mozzarella Di bufala Ho visto la campagna Ho mangiato la lasagna Maddio! Ho incontrato la pastiera E mi sono innamorata Non volevo più lasciarla Ma il treno non aspetta Sono andato al supermercato Ho comprato pizza, pasta, mozzarella Di bufala Ho preso l'oro star Perché sono una star Volevo provare il proseccovero Sono andata a cercare l'uva E ho camminato fino in Veneto Mi è piaciuto troppo Mi sono ubriacato Maddio! Sono finito in clinica Sacrilegio! La terra cattiva Sono scappato per andare Al supermercato Ho comprato pizza, pasta, mozzarella Di bufala Ho rubato la gondola Ho remato fino in Toscana Avevo fame e ho provato La fiorentina Era il sangue come i figli del conte Golino Sono andato al supermercato Ho comprato pizza, pasta, mozzarella Di bufala Arrivavo a Napoli Per mangiare gli spaghetti Western, Western, Western Tutto ha portato il pesto Abbiamo mangiato tutto il piatto Volevo andare al supermercato Ma il mio cuore non era d'accordo Volevo ritrovare la pastiera Maddio! Che buona la cucina italiana Sono andato al supermercato Ho comprato pizza, pasta, mozzarella Di bufala